Ciao a tutti e bentornati alla sezione tutorial del sito swiftios.it In questo tutorial vedremo come rendere la nostra applicazione multilingua cioè in base alla lingua dell'iPhone, quindi del terminale dell'utente fare in modo che la lingua dell'applicazione si gestisca in modo automatico appunto in base alla lingua quindi ho creato un nuovo progetto, l'ho chiamato multilingue quindi per creare appunto diverse lingue da inserire nella nostra applicazione dobbiamo creare un nuovo file, quindi il sistema è molto semplice si crea un nuovo file, si seleziona il filtro e si sceglie string perché dobbiamo creare un file di tipo string, vedi file string e a questo punto lo salviamo all'interno del progetto ma una cosa importantissima che bisogna fare è il nome che deve essere il nome che adesso inseriremo con la lettera maiuscola altrimenti il sistema non funziona, quindi L grande localizzabile quindi questo file si deve chiamare così non abbiamo modo di modificarlo e lo creiamo vedete, ecco lui ha creato un file di tipo string all'interno dopodiché per inserire i vari valori della lingua cioè i vari parametri che poi verranno di chiamare le applicazioni per gestire la lingua in questo caso vedete che clicchiamo su localizzare lui la segna all'inglese quindi la lingua di default dell'applicazione noi possiamo fare, che ne so, la lingua italiana, tedesca, francese se viene aperta la nostra applicazione da un utente turco e quindi non è presente la lingua turca in automatico l'applicazione andrà a utilizzare la lingua di default cioè l'inglese quindi per creare le varie stringhe della lingua si fanno virgolette uguale virgolette punto e virgola in questo caso quindi all'interno delle virgolette prima dell'uguale daremo un nome alla nostra stringa quindi possiamo chiamarla ad esempio testo titolo e gli assegniamo in questo caso inglese quindi potremmo chiamarlo titolo a questo punto noi creiamo le varie voci della nostra applicazione dopodiché vogliamo creare per esempio il file lingua italiano quindi che bisogna fare? andiamo alla radice dell'applicazione ci spostiamo non nel target ma nel project vedete? ed ecco qui vedete localization aggiungiamo una nuova lingua per esempio selezioniamo l'italiano lo salviamo come troviamo vedete? adesso è un automatico il file localizzabile ha due valori inglese e italiano vedete? e ha rigopiato le variabili del testo inglese a questo punto ci spostiamo nel nel file localizzabile tipo string italiano e appunto lo chiameremo in questo caso titolo perché è di lingua italiana quindi possiamo creare infinite o meglio diversi file lingua e poi tradurli dopodiché nella nostra applicazione andiamo qui spostiamoci per esempio nello storyboard mettiamo una label ok la configuriamo ok giusto per dare l'idea la mettiamo al centro verticale e orizzontale quindi al centro della nostra view facciamo un po' più grande via se no magari non entra il titolo ok update post trends ho fatto un macello scusate facciamo prima a fare così ok tacca tacca abbiamo messo al centro ok a questo punto la carichiamo nel nostro file swift quindi divideremo il titolo chiudiamo ci spostiamo nel file swift e nel guide del load faremo titolo text e a questo punto vediamo che questa è l'istruzione per richiamare il valore del file lingua quindi è un ns lo lo locali string eccola qui scusate ci ho messo un po' dopo di che vi daremo vedete la chiave quindi la chiave che abbiamo richiamato vedete è testo titolo quindi diciamo richiama la chiave testo titolo e possiamo mettere un commento per esempio possiamo lasciarlo vuoto a questo punto adesso io rilancio l'iPhone XR che ho impostato sulla lingua inglese quindi se abbiamo fatto tutto correttamente vedete ecco qui che ha richiamato il valore della variabile testo lingua inglese e si chiamava appunto title se adesso lancio l'applicazione che se portate l'iPhone 7 ho messo in lingua italiana vediamo mi sembra sì in lingua italiana vedete che ecco qua che la variabile o meglio il testo contenuto nella proprietà text della label titolo vedete è stato tradotto titolo in lingua italiana quindi a secondo poi della lingua del terminale in cui viene aperta l'applicazione in automatico vedete viene gestita da questi file e quindi cambia lingua nella nostra applicazione quindi ripetiamo nell'iPhone vedete XR che era impostato su lingua inglese ma tradotto in title quello in italiano è titolo per esempio ho messo l'iPhone 6 che l'ho impostato in lingua francese se io la apro vedete in automatico come detto prima non avendo il file lingua il file lingua francese prende quella base quindi di quadri default e quindi utilizza il file lingua inglese quindi attraverso il sistema quindi ripetiamo andate qui aggiungere le varie lingue quindi lui crea diversi file lingua create questo tipo di file tipo string chiamato localizable con la L maiuscola maiuscola all'interno potete vedere i vari file lingua li traducete e in automatico la nostra applicazione setta la lingua in base alla lingua del terminale in cui viene aperto per richiamare le varie assegnazioni date alle varie diciamo alle varie variabili che ricordiamo tra virgolette uguale e il valore quindi testo lingua lo richiamate attraverso questa funzione ns localz string dove mettete il valore o meglio il nome della variabile scelta quindi testo lingua e in automatico il sistema gestisce il file il file lingua e quindi modifica la lingua dei nostri elementi all'interno della nostra applicazione bene per questo tutorial tutto se vi è stato uto e vi è piaciuto potete lasciare un mi piace qui sotto o iscrivervi al canale e visitare il sito swiftus.it per domande o chiarimenti e scaricare i file del progetto grazie e buona programmazione a tutti grazie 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 a tutti